Tenuta tra rose, vino nobile di Montepulciano Santa Caterina 2016. Santa Caterina è un vino che esprime queste bellissime note del prugnolo gentile, che è il biotipo locale col quale viene denominato il Sangiovese, con delle note di frutta rossa, ciliegia, marena, ma insieme anche a delle note speziate di pepe e di fiori secchi. In bocca è un vino che unisce alla balsamicità e a una struttura tannica di media intensità e con dei tannini settosi e profondi, un bellissimo carattere salato che dà al vino una piacevole lunghezza e una grande bevibilità in bocca.